bella a tutti da pork mods finalmente è uscita la shotaro eccola qui andiamo subito a modificarla via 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 allora questa moto vista e costa tipo 2 milioni e 200 cioè è chiarissima ora non mi ricordo bene comunque è bellissima raga se c'era dei soldi compratela che è spettacolare intanto potenziamola al massimo si sblocca con la modalità io ancora non ho capito come si sbloccava però vi dico tutto appena esco dal garage intanto continuiamo le modifiche allora parafango ah no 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 lasciamolo il parafango che è spettacolo possiamo levare anche questi però noi lasciamo così claxon mettiamo musicali re ok no aspettate no niente niente luci vediamo un po no lasciamo quelle sue magari so colorate non si sa verniciature cromato qua no facciamo metallizzati e mettiamo quel viola viola chiaro e poi mettiamo secondario crew mamma mia poi mettiamo trasmissioni al massimo turbo al massimo ruote non ci interessa anzi si mettiamo pneumatici design no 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 modifiche antiproiettile giallo eh solo il fumo crew ok usciamo subito anzi oddio una shotaro qua davanti tutta verde mi ritrovo sto in una sessione pubblica facciamo un giro con questa shotaro sbagliate a mettere il claxon perché è bello già quello suo comunque si sblocca con una modalità competizione che dopo andremo a giocare che vi farò vedere ve le porto nel canale e mentre stavo facendo modalità competizione avevo visto che saliva sopra il muro sta moto non so come comunque guardate che spettacolo impenna pure tante va pure veloce raga a me sembra che vada molto ma molto veloce eh vediamo un po' il rettilineo poi la sessione lagga tutta eh cioè vi giuro quanti siamo eh mi sa siamo l'armi che ti ami oddio raga ma lo vedete quanto lagga la sessione non si può giocare comunque sia raga il video può anche finire qua perché subito dopo vi porto tutte le modalità competizione che sono uscite con questa moto che so veramente troppo belle quindi ci vediamo dopo bella suini bella suini